abbraccio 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 aereo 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 progetto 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 infastidire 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 campione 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 vicino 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità Talento Calzini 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 Cipolla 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 Abbraccio Abbraccio Aereo Aereo Progetto Progetto Infastidire Infastidire Campione Campione Vicino Vicino In profondità In profondità In profondità Talento Talento Calzini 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 Cipolla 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 Tema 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 Camicia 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 Lampione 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 Scambio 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 Biologo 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 Avvocato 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 Onestà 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 Negozio Negozio di scarpe È religioso È religioso È religioso Polmone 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 Tema Tema Moderato Camicia Camicia Cammes Compa Camicia biologo avvocato onestà negocio di scarpe religioso polmone interesse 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 mescolare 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 piacere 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 righello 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 elementare elementare mettere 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 piacere piacere pr치는 piacere Proprietà Pasto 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 Cento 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 Boxe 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 Interesse Interesse Mescolare Mescolare Piacere Piacere Righello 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 Elementare Elementare Mettere Mettere Proprietà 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 Pasto Pasto Cento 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 Bucse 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 Mela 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 Passaggio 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 Inquinare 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 Guanto. Guardati intorno. Comune. alto. alto. pesante. pesante. costruire. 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 lavoratore. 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 mela. mela. passaggio. passaggio. inquinare. inquinare. guanto. guanto. guardati intorno. guardati intorno. comune. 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 alto. alto. pesante. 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 costruire. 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 cazzo. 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 chiesa. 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 portafoglio. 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 angolo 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle superstizione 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 pregare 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 cazzo cazzo lupo lupo chiesa chiesa gioia portafoglio eccellere angolo angolo space shuttle space shuttle superstizione superstizione pregare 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 linea curva linea curva linea curva linea curva linea curva gamma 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 regno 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 pulsante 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 Calamità Scaltro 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 Proteggere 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 Recinto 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 Reggiseno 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 Banca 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 Linea Linea Curva Linea Curva Gamma Gamma Regno Regno Pulsante Pulsante Calamità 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 Scaltro Scaltro Proteggio Conteh Pro Connection Pro Prov Ovi Regno Autodont Puoi Autodont Uninate Grande Estad On iki Banca. Banca. Verde. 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 Sirena. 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 Cervello. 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 Mummia. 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 Pace. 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 Orologia Cucu. Orologia Cucu. Orologia Cucu. Orologia Cucu. Permettere. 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 Artista. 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 Sedano. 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 Infanzia. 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 Verde. Verde. Sirena Cervello Cervello Mummia Pace Orologia Cucu Permettere Permettere Artista Sedano Sedano Infanzia Infanzia Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Nucleare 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 Gelosia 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 Professione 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 Libra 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 Bruciare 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 Emergere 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 Economia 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 2 2 2 2 2 2 3 4 4 4 5 4 5 5 6 10 14 14 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Gelosia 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 Professione Professione Libra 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 economia due due guidare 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 seme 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 famiglia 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 piovoso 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 spezzatura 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 cuculo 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 intelligenza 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 modello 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 cose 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 pampaloncini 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 guidare guidare seme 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 famiglia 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 piovoso piovoso spezzatura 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 cuculo cuculo ai suoi uc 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 Pantaloncini Pantaloncini Ottobre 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 Cerchio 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 Simboleggiare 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 Calcolatrice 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 Psicologia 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 Cochinella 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 Guantcia Guancia Divertito Divertito Bagnato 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 Succo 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 Simboleggiare Calcolatrice Calcolatrice Psicologia Psicologia Coccinella Coccinella Guancia Guancia Divertito Divertito Bagnato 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 Succo Succo Povero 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 Trionfo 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 Divertito Sacrерш Ve Divertito Francesco Facilmente Facilmente Gufo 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 Palla da calcio Palla da calcio Kilometro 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 Pastello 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 Drago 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 Asino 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 Cane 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 Facilmente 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 Gufo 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 Pagano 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 Cane Cane Pagano drago asino cane rinascita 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 trascurare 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 durante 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 un musicista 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 laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze IMPORTA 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 MODALITÀ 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 Sorella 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 Pieno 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 PICCOLO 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 RINASCITA TRASCURARE TRASCURARE DURANTE DURANTE MUSICISTA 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 LABORATORIO DI SCIENZE LABORATORIO DI SCIENZE IMPORTA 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 DURANTE IMPORTA MODALITÀ IMPORTA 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 articolo pollice destino pulire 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 sociale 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 una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra colpa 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 dipendenza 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 importare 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 figlia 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 articolo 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 pollice pollice pulire destino destino pulire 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 sociale sociale una lattina di birra una lattina di birra colpa colpa dipendenza dipendenza importare importare figlia figlia affetto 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 metro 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 inquinnamento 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 mito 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 film includere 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 cameriere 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 fungo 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 eleganza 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 metro inquinnamento inquinnamento mito mito film film includere includere cameriere cameriere fungo fungo presidente presidente eleganza eleganza monumento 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 curva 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 digitale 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 pubblico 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 sarto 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 sangue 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per cameriera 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 costola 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Monumento Monumento Curva Digitale Digitale Pubblico Pubblico Sarto Sarto Sangue Sangue Essere buono per Essere buono per Cameriera Cameriera Costola Costola Prendere in prestito Prendere in prestito Pesare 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 Alieno Alieno Nutrizione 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 Soggetto Here soggetto guardia famoso hamlethara hamlethara hanagra svelare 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 mente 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 assedio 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 pesare pesare alieno alieno nutrizione nutrizione soggetto soggetto guardia guardia famoso famoso hanagra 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 assedio assedio conto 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 astuccio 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 svelare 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 cometa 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 svelare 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 Trasporto Tempestoso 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 Conto Conto Astuccio Lotta Parallelogrammo Puzzle Puzzle Cometa Cometa Sacro Passato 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 Trasporto Tempestoso Trasporto Tempestoso Tempestoso Rusciallo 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 Eredità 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 Ordine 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 Applaudire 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Maiale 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 Squalo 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 Uva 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 Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Larghezza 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 Ruscello Ruscello Eredità Ordine Applaudire Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Maiale Maiale Squalo Squalo Uva Uva Una fitte di pane Una fitte di pane Larghezza Larghezza Ragazzo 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 Inverno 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 Magia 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 Tetto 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 Basso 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 Aguila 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 Cammello Cammello Collo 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 Veicolo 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 Capelli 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 Ragazzo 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 Inverno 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 Magia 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 Tetto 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 Basso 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 Aquila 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 Cammello Cammello Collo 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 Veicolo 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 Capelli Capelli Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Sleep Sleep Sleep. Pratica. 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 Corso. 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 Occupazioni. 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 Pescheria. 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 Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Sveglia. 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 Raccogliere. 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 Borsa del libro. Borsa del libro. Borsa del libro. Borsa del libro. Consiglio dei ministri. Consiglio dei ministri. Slip. Pratica. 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 Corso. Corso. Occupazioni. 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 Pescheria. Pescheria. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Sveglia. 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 Raccogliere. Raccogliere. Borsa del libro. Borsa del libro. Pescheria. Rango. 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 Ancora. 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 Cavalletta. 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 solido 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 volare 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 nero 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 grande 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 arcobaleno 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 Capo Notare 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 Rango Rango Ancora Ancora Cavalletta Cavalletta Solido Solido Volare Volare Nero Nero Grande Grande Arcobaleno Arcobaleno Capo Capo Notare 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 Eterno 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 Superficial Superficial Superficiale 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 nido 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 ellisse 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 vuoto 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 nazione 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 serra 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 imporre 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 ELLA se concentra rs si cuant�� pensi serra selra kah er Ts eter Moneta. Superficiale. Superficiale. Nido. Nido. Ellisse. Ellisse. Vuoto. Vuoto. Nazione. Nazione. Serra. Serra. Imporre. Imporre. Concentrarsi. Concentrarsi. Parecchi. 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 Follia. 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 Familiare. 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 berretto soffio soffio massimo massimo cartolina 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 bronzo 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 paese paese parecchi parecchi gentile gentile follia follia familiare berretto berretto soffio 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 massimo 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 cartolina cartolina pericoloso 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 fratello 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 genere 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 leopardo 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 mezzo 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 istinto istinto morire di fame morire di fame morire di fame di fame tempo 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 individuale individual individuale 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 pericoloso Pericoloso Fratello Oceano Genere Genere Leopardo Leopardo Mezzo Mezzo Istinto Morire di fame Tempo Tempo Coniglio Coniglio Trascorrere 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 Soddisfatto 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 Cuore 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 Turno Maleducato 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 Energia Energia Orrore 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 Eseguire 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 Trascorrere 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 Orrore Non Orrore Eseguire Eseguire Natura Natura Annunciatore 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 Batteria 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 Sala da pranzo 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 Corto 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica favola vocazione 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 stella del nord stella del nord controllo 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 caramella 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 annunciatore annunciatore batteria batteria sala da pranzo sala da pranzo corto corto formazione scolastica formazione scolastica favola favola vocazione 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 stella del nord stella del nord controllo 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 caramella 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 ingegnere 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 Coccodrillo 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 Risultato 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 Topo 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 Curiosità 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 Gonna Gonna Girasole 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 Ingoiare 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 Partire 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 Strumento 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 Ingegnere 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 Coccodrillo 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 Risultato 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 Topo Topo Curiosità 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 Gonna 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 Girasole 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 Ingoiare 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 Partire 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 Strumento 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 Avventura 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 Conflitto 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 Aeroporto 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 Media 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 Abolire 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 Perfezionare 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 Diserto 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 Spirito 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 però avventura conflitto aeroporto media abolire perfezionare deserto spirito casco però però biblioteca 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 opinione entrata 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 supermercato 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 risiedere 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 romanzo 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 attrice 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 negozio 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 di fiori negozio di fiori negozio di fiori l'uomo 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 è un'esplosione mercoledì mercoledì biblioteca biblioteca opinione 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 entrata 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 supermercato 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 risiedere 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 romanzo romanzo attrice attrice negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori già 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 mercoledì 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 posto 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 dolce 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 letto strumenti rallegrare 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 tecnologia tecnologia straripamento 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 cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica caos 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 posto posto dolce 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 letto letto strumenti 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 rallegrare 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 tecnologia tecnologia bigliet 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 caos caos uovo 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 negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi un bicchiere di latte un bicchiere di latte un bicchiere di latte sospiro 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 fabbrica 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 f NASCAR guida Fabbrica Rivoluzione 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 Sopravvivenza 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 Legale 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 Effetto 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 Laboratorio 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 Uovo Negocio di articoli sportivi Un bicchiere di latte Sospiro Sospiro Fabbrica Fabbrica Rivoluzione Rivoluzione Sopravvivenza Sopravvivenza Legale Legale Effetto Effetto Laboratorio Laboratorio Oca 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 Bambola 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 Nozze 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 Metà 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 Stupido Rhinoceronte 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 Buio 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 irritato fresco fresco enorme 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 oca oca bambola bambola nozze nozze metà metà stupido rinoceronte rinoceronte buio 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 irritato irritato fresco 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 enorme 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 avidità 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 arresto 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 argento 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Commedia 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 Condividere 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 Masticare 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 Millimetro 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 Esplorare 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 Occhiata Arresto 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 Argento Argento Esplorare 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 Masticare Millimetro Millimetro Esplorare Esplorare Proprio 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 Lavastoviglie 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 Insegnante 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 Orsacchiotto di peluche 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 Tecchino. Custa. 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 Singolo. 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 Lampada. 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 Ambizione. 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 Agriturismo. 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 Proprio. proprio lavastoviglie lavastoviglie insegnante insegnante orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche tacchino tacchino culto culto singolo singolo lampada lampada ambizione ambizione agriturismo agriturismo contento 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 proporre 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 plastica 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 peintirsi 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 fegato fegato all'uno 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 terra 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 trappola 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 Madre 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 Lunedì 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 Contento Contento Proporre Proporre Plastica Plastica Pentirsi Pentirsi Fegato Fegato Allunno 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 Terra Terra Trappola Trappola Madre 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 Lunedì Lunedì Tosse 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 Crimine Cranio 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 Algo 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 Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio Sicuro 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 nipote capra appartamento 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 vestito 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 tosse tosse crimine cranio cranio sicuro nipote nipote capra capra appartamento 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 nastro nastro cantare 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 divario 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 possibile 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 pulire polvere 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 farfalla taco stampare indossare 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 perseveranza perseveranza nastro nastro cantare cantare divario divario possibile possibile polvere polvere farfalla farfalla tacco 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 stampare stampare indossare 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 periferanza periferanza indossare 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 ospedale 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 resistenza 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 aula casa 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 sapone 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 potrebbe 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 orecchio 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 dentista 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 evitare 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 9 9 ospedale ospedale resistenza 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 aula aula casa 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 sapone sapone potrebbe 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 evitare critica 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 fumo piazza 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 mercato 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 insetto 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 unanime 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 bellissimo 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 gestire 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 cuscino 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 preoccupato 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 critica critica fumo fumo piazza piazza mercato mercato insetto unanime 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 bellissimo bellissimo gestire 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 cuscino cuscino preoccupato preoccupato municipio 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 disprezzo da predire predire compositore compositore disastro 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 pregiudizio pregiudizio buco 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 quinto quinto smettere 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 municipio municipio disprezzo disprezzo da da predire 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 compositore compositore disastro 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 pregiudizio pregiudizio buco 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 quinto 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 smettere smettere gusto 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 hanima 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 generosità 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 Gravità Orso Orso Anguria Febbre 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 Medicina Disporre Gusto Gusto Anima Anima Generosità Generosità Gravità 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 Febbre Autunno Autunno Medicina Medicina Disporre Disporre Per conto Pentola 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 Sopracciglio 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 Birre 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 Razzo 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 Popolare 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 Arma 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 Negozio di caramelle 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 Contadino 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 Attivo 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 Per conto Per conto Pentola Pentola Sopracciglio Sopracciglio Birra Birra Razzo Razzo Popolare Popolare Arma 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Attivo Attivo Minuto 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 Pulcino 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 Governo Governo Astronauta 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 grado scienza simbolo le quantità le quantità pallavolo pallavolo zanziara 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 minuto pulcino pulcino governo governo astronauta grado grado scienza scienza simbolo simbolo le quantità le quantità pallavolo pallavolo zanziara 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 lungo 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 nonna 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 sospetto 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede unghia del piede medico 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 Cucina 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 Collina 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 Di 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 Speciale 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 Calanaro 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 Lungo Lungo Nonna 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 Sospetto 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 Undia del piede Undia del piede Medico Medico Cucina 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 Speciale Calanaro Bicchiere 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 Afferrare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Mare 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 Pianista Pianista Tavola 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 Capitale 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 mento segretario segretario manifesto manifesto bicchiere afferrare afferrare a buon mercato mare mare pianista pianista tavola tavola capitale capitale mento mento segretario manifesto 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 tracciare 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 emozione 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 cavallo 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 carità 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 nave Nave Vela Vela Sole Giorno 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 Insetti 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Tracciare Tracciare Emozione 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 Cavallo Cavallo Carità Carità Nave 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 Vela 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 Sole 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 Giorno Giorno Insetti Insetti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Riverenza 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 Incidente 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 Anguilla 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 Decorare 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 Soggezione Rospo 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 Vivo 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 Pompiere Pompiere Dati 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 Riverenza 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 Anguilla Anguilla Incidente Pompiere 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 Dati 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 Flusso Flusso Passeggeri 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 Vita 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 Semplice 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 Introdurre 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 Semaforo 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 Ricevere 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 Adorazione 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 Caldo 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 Attività Attività Flusso Passeggeri Passeggeri Vita Vita Semplice Semplice Introdurre Introdurre Semaforo Semaforo Ricevere Ricevere Adorazione Adorazione Caldo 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 Persona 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 Gamba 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 Morbido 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 Negozio di Cosmetici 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 Pumulto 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 Asolo Foglio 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 Forbi Forbiti Forbici Forbici Leone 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 Persona Gamba Gamba Morbido Morbido Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Sud Sud Pumulto Pumulto Affitto Affitto Foglio Foglio Forbici Forbici Leone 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 Perdonare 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 Notte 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 Addorment Addormentato Centimetro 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 Cura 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 Cucinare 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 Patriotismo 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 Patriottismo Pinguino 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 Immaginazione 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 Architetto Architetto Perdonare Perdonare Notte Notte Addormentato Addormentato Centimetro Centimetro Cura Cura Cucinare Cucinare Patriottismo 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 Pinguino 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 Immaginazione Immaginazione Torta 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 Muscolo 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 Attenzione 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 Silenzioso. Orgoglioso. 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 Barriera. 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 Circostanza. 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 salvare magro magro rifiutare torta muscolo muscolo attenzione attenzione silenzioso orgoglioso orgoglioso barriera barriera circostanza circostanza salvare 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 magro magro rifiutare rifiutare spirale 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 mano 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 guai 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 saltare la corda saltare la corda saltare la corda corp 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 dolore dolore poesia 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 guadagnare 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 giudice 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 Sotto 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 Spirale Spirale Mano Mano Guaio Guaio Saltare la corda Saltare la corda Corpo Corpo Dolore Dolore Poesia Poesia Guadagnare Guadagnare Giudice Giudice Sotto Sotto Burro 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 Manuale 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 Barca a vela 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 Rispetto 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 Cervo cerbo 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 stella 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 prosperità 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 spese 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 tappeto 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 burro burro manuale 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 barca a vela barca a vela asciugamano asciugamano rispetto rispetto cerbo cerbo stella sky stella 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 prosperità prosperità stella stella Tappeto Giugno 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 Fisarmonica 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 Cravatta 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 Spiaggia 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 Ricerca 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 Esploratore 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 Fatica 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 Autorizzazione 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 L'agro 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 Tendenza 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 Giugno Fisarmonica Fisarmonica Cravatta Cravatta Spiaggia Spiaggia Ricerca Ricerca Esploratore Esploratore Fatica Fatica Autorizzazione Autorizzazione L'agro L'agro Tendenza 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 Tostapane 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 Tartaruga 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 ufficiale stanco stanco qualità dolorante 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 cintura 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 a distanza a distanza a distanza a distanza pelle pelle tostapane tostapane tartaruga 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 sentire sentire ufficiale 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 cubo oro profumo pane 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 passatempo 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 grammo grammo civiltà terquino terquino isola isola veleno cubo cubo oro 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 profumo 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 melanzana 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 profumo prof Bab formations obiettales profumo designer nevoso autore rumore coda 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 fazzoletto fazzoletto avere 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 melanzana melanzana scivolare scivolare secondo secondo ufficio postale ufficio postale nevoso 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 autore autore rumore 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 coda coda fazzoletto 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 fotografo fotografo istruttivo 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 sfera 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 biscotto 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 dritto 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 età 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 fotografo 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 istruttivo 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 centesimo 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 sfera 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 laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico biscotto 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 scuolabus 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 dritto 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 vigore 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 sfera età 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 cellula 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 sale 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 trasmissione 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 Stimolo Eccellente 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 Insalata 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 Quantità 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 Rosso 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 Piede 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 Cellula Cellula Sale Sale Trasmissione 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 Caffettiera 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 Stimolo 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 Eccellente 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 Insalata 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 Quantità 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 Piede Rosso Rosso Piede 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 Glor Gloria Telefono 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 Giocare Giocare RECOMANDARE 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 NESSUNO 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 Rugby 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 Distruggere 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 Sbucciare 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Occidentale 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 Gloria Gloria Telefono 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 Giocare Giocale Giocare Raccomandare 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 Nessuno Nessuno Ragbbi Ragbbi Distruggere Distruggere Sbucciare Sbucciare Marina militare Marina militare Occidentale Occidentale Accadere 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 Mutandine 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 Venere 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 Fortuna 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 Cessare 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 Vecchio Vecchio Perdere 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 Leggere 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 Convenzione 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 Rana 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 Accadere Accadere Mutandine Mutandine Venere Venere Fortuna Fortuna Cesare Cesare Vecchio Vecchio Perdere Perdere Leggere Leggere Convenzione Convenzione Rana Rana Avanti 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 Preda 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 Polo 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 2 terzi 2 terzi 2 terzi 2 terzi 2 terzi strato uniforme tirare novembre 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 teatro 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 sala da musica sala da musica sala da musica avanti avanti preda preda polo polo due terzi due terzi strato strato straightforward uniforme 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 Teatro Sala da musica Sala da musica Splendere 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 Corvo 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 Panico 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 Vista Vista Toro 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 Stadio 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 Fondo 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 Cilindro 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 Conna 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 Cilindro Cilindro Conno Cilindro Col is it Cilindro Cilindro Quella Fair La We Vista Vista Toro Toro Stadio Stadio Ventunesimo Ventunesimo Fondo Fondo Cilindro Cilindro Conno Conno Odore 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 Oncia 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 Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Studioso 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 pesca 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 palestra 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 museo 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 impaurito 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 scogliattolo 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 scalata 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 Odore Odore Oncia Oncia Pistola giocattolo Pistola giocattolo Studioso Studioso Pesca Pesca Palestra Palestra Museo Museo Impourito Scogliattolo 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 Scalata Scalata Bianca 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 Piano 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 Paracadute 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 Fruttivindolo Fruittivindolo Fruttivindolo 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 Schiocco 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 Marzo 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 Autopompa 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Funzione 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 Scala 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 Bianca Bianca Piano Piano Paracadute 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 Fruttivendolo Fruttivendolo Schiocco Schiocco Marzo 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 Autopompa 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 Funzione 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 Scala Scala Armonia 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 Furioso Panettiere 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 Coraggio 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 veloce cieco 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 patata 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 padella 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 libreria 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 brutto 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 furioso panettiere panettiere coraggio coraggio veloce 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 ceco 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 patata patata Hobana padella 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 libreria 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 brutto brutto gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare occhio occhio croco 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 aiuto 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 farmacia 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 ipocrisia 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 chiave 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 miracolo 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 promettere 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 canala gomma cobre gomma per cancellare grimace proie occhio croco croco aiuto aiuto carta igienica carta igienica farmacia ipocrisia chiave chiave miracolo miracolo promettere promettere microscopio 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 struzzo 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 esercizio esercizio fantasma fantasma frigorifero porto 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 ambiente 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 limite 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 pescatore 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 benedire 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 microscopio microscopio struzzo struzzo esercizio esercizio fantasma fantasma frigorifero frigorifero porto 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 ambiente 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 pescatore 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 benedire benedire pescatore squillare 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 Piramide Economico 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 Mezzonotte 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 Treno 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 Adulto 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 Influenzare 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 Forno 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 Fumo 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 Squillare Piramide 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 Economico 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 Mezzonotte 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 Treno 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 Adulto Adulto Influenzare Influenzare Forno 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 Fumo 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 Sopra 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 Fumo Diminuire Diminuire Calendario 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 Riserva. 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 Pazzo. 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 Posteggio. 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 Labro. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. gelato gelato camice da notte camice da notte diminuire calendario riserva pazzo posteggio labbro carta geografica carta geografica il quarto gelato camice da notte camice da notte bloccare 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 elettricità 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 spesso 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 andare in barca andare in barca andare in barca il tetto il tetto il tetto il tetto il tetto palestra palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla guarire Guarire Orologio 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 Un barattolo di marmellata Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Bloccare Bloccare Elettricità Elettricità Spesso Spesso Andare in barca Il tetto Palestra della giungla Palestra della giungla Guarire Guarire Orologio Orologio Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un paio di scarpe Un paio di scarpe Minuscolo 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 Pecora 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 Nonni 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 principale ansioso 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 ginocchio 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 pan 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 suolo suolo periodo periodo materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico minuscolo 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 pecora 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 nonni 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 principale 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 ansioso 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 ginocchio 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 pan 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 suolo suolo periodo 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 pan materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico ác foca floor foca crypto foca ostrica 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 un pezzo di torta un pezzo di torta un pezzo di torta asciutto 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 animale domestico animale domestico animale domestico animale domestico discutere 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 conquista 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 forte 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 lusso lusso foca foca contare ostrica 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 un pezzo di torta un pezzo di torta asciutto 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 animale domestico animale domestico animale domestico discutere discutere millimi conquista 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 Forte, forte, guarda, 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 sette, sette. Sette, sette, concorso, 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 qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Sforzo. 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 Pazzinando. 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 Candela. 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 Forchetta. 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 Lombrico. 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 Storia. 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 Guarda. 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 Sette. Sette. Concorso. Concorso. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Sforzo. Sforzo. Pazzinando. Pazzinando. Candela. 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 Forchetta. Forchetta. Lombrico. Lombrico. Storia. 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 Solitario. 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 Bicchieri. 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 BICCHIERI SISTEMA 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 ARANCIA VECENTE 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 GRANDE MAGAZZINO GRANDE MAGAZZINO GRANDE MAGAZZINO GRANDE MAGAZZINO GRANDE MAGAZZINO GRANDE MAGAZZINO METODO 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 Casalinga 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 Cigno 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 Macchina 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 Solitario Solitario Bicchieri Bicchieri Sistema Sistema Arancia Arancia Decente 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 Grande Magazzino Grande Magazzino Metodo Metodo Casalingo Casalinga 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 Cigno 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 Macchina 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 Sbaglio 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 Assomiglia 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 Documentario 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 Far cadere Far cadere Far cadere Persuadere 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 Temere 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 Costellazione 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 Antenato Invidia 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Sbaglio Sbaglio Assomiglia a Assomiglia a Documentario Documentario Far cadere Far cadere Persuadere Persuadere Tenere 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 Costellazione Costellazione Antenato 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 Invidia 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Moltitudine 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 Ambulanza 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Gambero Pentagono Castagna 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 Uccelli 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 Colpire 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 Avvisare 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 Cachi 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 Ambulanza Négoccio Négoccio Castagna Uccelli Colpire Colpire Avvisare Avvisare Kaki Incontro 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 Totale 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 Colori Percento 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 Origliare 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 Dito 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 Neutro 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 Diverso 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 tovagliolo cucchiaio cucchiaio incontro totale colori colori percento percento origliare origliare dito del piede dito del piede neutro neutro diverso diverso cucchiaio bollire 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 membro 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 ciotola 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 contemporaneo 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 unificare poltrona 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 centro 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 fragola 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 bastoncini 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 bollire bollire membro membro giovane giovane ciotola ciotola contemporaneo contemporaneo unificare unificare coltrona poltrona poltrona centro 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 fragola fragola bastoncini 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 rilassare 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 Ricorda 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 Giacca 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 Formaggio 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 Febbraio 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 Giallo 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 Piscina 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 Disco Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Versare Versare Rilassare Rilassare Ricorda Ricorda Giacca Giacca Formaggio Formaggio Febbraio Febbraio Giallo Piscina Piscina Disco Disco Mantide Religiosa Mantide Religiosa Linea Zig Zag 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 Pistola D'Acqua Pistola D'Acqua Pistola D'Acqua Pistola D'Acqua Pistola D'Acqua Modestia. Acqua. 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 Sedia. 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 Aragosta. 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 Spada. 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 Bollitore. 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 Cambio. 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 Gomito. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Pistola d'acqua. Pistola d'acqua Modestia Modestia Acqua Acqua Sedia Sedia Aragosta Aragosta Spada Spada Vollitore Vollitore Cambio Cambio Gomito Gomito Trasportare Trasportare Tenero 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 Pericolo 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 Congelamento Genitori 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 Controversia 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 Elettronico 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 Complesso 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 Bestia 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 Storico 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 Trasportare Trasportare Tenero Tenero Pericolo Pericolo Congelamento Congelamento Genitori Genitori Controversia Controversia Elettronico Elettronico Complesso Complesso Bestia Bestia Storico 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 In generale In generale In generale Intelligente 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 Influenza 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 Te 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 Gioielleria Giustizia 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 Pizzico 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 suono in generale intelligente influenza influenza tè gioielleria gioielleria giustizia giustizia pizzico pizzico fusione fusione xilofono xilofono suono suono bordo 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 individuare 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 pellacanestro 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 dipingere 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 maise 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 odio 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 suola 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 accedere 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 preparare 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 cappello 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 bordo bordo individuare individuare pellacanestro pellacanestro dipingere dipingere mese mese odio odio suola suola accedere accedere preparare preparare cappello cappello libertà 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 speziato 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 peppa gallo peppa gallo peppa gallo peppa gallo ponte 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 montagna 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 volpe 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 matita Matita Indietro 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 Pumpa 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 Abilità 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 Libertà Libertà Speziato Speziato Pappagallo Pappagallo Ponte Montagna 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 Volpe Volpe Matita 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 Indietro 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 Pumpa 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 Abilità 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 Graziare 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 virtù arrabbiato memoria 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 fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana Sciare Onda Marrone Parlare Parlare Prevalere Grazie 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 Memoria Marrone Marrone Parlare Parlare Prevalere Seminterrato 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 Trasmettere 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 Estate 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 Dicembre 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 Comprensione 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 Tradizionale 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 immaginare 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 tromba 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 coltello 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 disgusto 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 seminterrato seminterrato trasmettere trasmettere estate estate dicembre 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 comprensione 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 tradizionale tradizionale immaginare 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 tromba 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 coltello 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 tomo partner disgusto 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 Pettine Animali marini Animali marini Animali marini Animali marini Sandwich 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 Profitto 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 Ristorante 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 Dentifricio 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 Coscienza Lettuga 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 Aocchi su ghiaccio Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Pettine Pettine Animali marini Animali marini Sandwich Sandwich Profitto Profitto Ristorante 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 Dentifricio Dentifricio Coscienza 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 Lattuga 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Navicella Navicella spaziale Navicella spaziale Collana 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Stile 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 Hotel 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 1 1 Creatura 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 Creativo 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 Un Paio Un Paio di Pantaloni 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 Collana Collana Vicino di casa Stile Hotel Globo Globo Uno Creatura Creativo Creativo Mucca Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Ricco Furia Quasi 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 Nozione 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 Disagio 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 Mostro Mostrare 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 gioiello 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 strada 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 mago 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 cetriolo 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 ricco ricco furia furia quasi quasi nozione nozione disagio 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 mostrare mostrare gioiello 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 strada strada mago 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 cetriolo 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 stomaco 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 secolo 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 rifiuti rifiuti serratura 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 stagno stagno noioso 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 chiamata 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 difficile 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 vero vero Vero? Vero? Voci. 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 Stomaco. Stomaco. Secolo. Secolo. Rifiuti. Rifiuti. Serratura. Serratura. Stagno. Stagno. Noioso. Noioso. Chiamata. Chiamata. Difficile. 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 Busso. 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 Inferno. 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 Ruga. Runga Calcio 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 Romanza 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 Freddo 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 Dente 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 Duccia Doccia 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 Vantaggio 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 Bussola Inferno Ruga Calcio Calcio Romanza Romanza Freddo Freddo Dente Dente Doccia Doccia Vantaggio Vantaggio Crisi Crisi Pubblico ufficiale Finale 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 Diecimila Commento Commento Ananas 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 Giuria Gioielliere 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 Presto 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 Libellula Di sicuro Di sicuro Di sicuro Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Finale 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 Diecimila Diecimila Convento Convento Ananas Ananas Giuria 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 Gioielliere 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 Presto Presto Libellula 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 Di sicuro Di sicuro Di sicuro Dieta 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 Fulmine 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 Diavolo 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 postino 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 saggio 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 camille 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 congelare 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 processi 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 cantante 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 cestino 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 dieta dieta fulmine fulmine diavolo diavolo postino postino saggio saggio camille camille congelare congelare processi processi cantante cantante cestino cestino padre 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 orma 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 lode strisciare strisciare beiten strisciare funivia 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 Movimento Camion Carne Carne Raccolto Raccolto Elemosinare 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 Padre Orma Orma Lode Lode Strisciare Strisciare Funilia Funilia Movimento Movimento Camion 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 Carne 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 Raccolto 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 Elemosinare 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 Genio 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 Gatto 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 Barbiere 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 Salute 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 GM Guadagno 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 Sposare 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Sporco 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 Maschio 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 Indovina Indovina Genio Genio Gatto Gatto Barbiere Barbiere Salute Salute Guadagno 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 Sposare Sposare Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Sporco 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 Maschio Maschio Argomento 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 Conchiglia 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Orizzonte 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 Gravitazione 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 Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Falegname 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 Aspettarsi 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 Rivista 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 Argomento Argomento Conchiglia Conchiglia Box auto Box auto Orizzonte Orizzonte Gravitazione Gravitazione Dire una bugia Dire una bugia Falegname Falegname Aspettarsi Aspettarsi Paradiso Paradiso Rivista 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 Sera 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 Aritmetica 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 Prezioso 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 Osso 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 Nanno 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 Culturale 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 LISCIO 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 Sera Aritmetica Morto Prezioso Prezioso Condanna frase Condanna frase Osso Osso Delfino Delfino Nonno Nonno Culturale Culturale LISCIO LISCIO Stanze Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato annuale coro coro armonica ciclismo ciclismo inventare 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 fritta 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 le scale le scale le scale ufficio ufficio stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato annuale coro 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 armonica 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 ciclismo ciclismo anonica armonica cacino le scale ufficio sfida spazio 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 i negozi i negozi i negozi i negozi sveglio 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico scienziato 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 Scenziato Camminare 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 Vittoria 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 Valle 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 Manzo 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 Sfida Sfida Spazio Spazio I negozi I negozi Sveglio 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Vano Scienziato Scenziato Fammiare Camminare Camminare Vittoria Vittoria Valle Valle Manzo Manzo Serpente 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 Corallo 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 Grato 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 Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Deluso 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 Combattimento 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 coca-cola unico unico nube onore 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 serpente serpente corallo corallo grato grato sedia e rotelle deluso deluso combattimento combattimento coca-cola coca-cola unico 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 nube nube Onore Onore Cappotto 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 Sia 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 Mille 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 Assonnato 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 Mille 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 Dispessore Sabato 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 Giraffa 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 Cappotto Cappotto Sia SIA Mille Mille Spingere Spingere Scogliera Scogliera Assonnato Assonnato Medio Medio Dispessore Dispessore Sabato Sabato Giraffa Giraffa Esca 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 Braccio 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 fissare viaggio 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 amaro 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 grassetto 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 grotta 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 violino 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 esca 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 musicale musicale fissare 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 viaggio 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 amaro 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 violino ostacolo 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 soffitto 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 diapositiva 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 Luce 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 Ripido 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 Numeri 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 Contanti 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 Stella marina Stella marina Stella marina Stella marina Dissolvenza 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 Gattino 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 Ostacolo Ostacolo Soffitto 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 Diapositiva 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 Luce Luce Ripido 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 Numeri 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 Contanti Contanti Stella marina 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 Giunca. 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 Revisione. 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 Vedere. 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 Schema. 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 Litro. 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 Interruttore. Allenatore. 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 Interruttore della luce. Chitarra. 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 Libro. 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 Coperta. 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 Giunca. Giunca. Revisione. Revisione. Vedere. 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 Schema. Schema. Litro. Litro. Allenatore. Allenatore. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Chitarra. Chitarra. Libro. Libro. Coperta. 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 Autista. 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 Autista Foresta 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 Debole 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 Ventoso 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 Vanità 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 Svegliare Svegliare Camino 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 Attore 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 Esagono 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 Maniglia Maniglia Autista Foresta Debole Ventoso Vanità Svegliare Svegliare Camino Attore Esagono Maniglia Maniglia Elicottero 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 Fronte Dormire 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 Palcoscenico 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 Problema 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 Cortile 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 Sacrificio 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 Triangolo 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 3 3 3 3 Motociclo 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 Elicottero Elicottero Fronte Fronte Dormire Dormire Palcoscenico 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 Problema Problema Cortile Cortile Sacrificio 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 Triangolo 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 Motociclo Pulito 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 Cassetto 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 Origine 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 Faro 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 Altalena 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 Primestre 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 Capace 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 Presumzione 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 Regola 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 Continua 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 Pulito Pulito Cassetto Cassetto Origine Origine Faro Faro Altalena Altalena Primestre Primestre Capace Capace Presumzione Presumzione Regola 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 Continua Continua Luna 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 Sguardo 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 Amiraglio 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 incontrare porro falco barca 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 prosa prosa letteratura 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 vino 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 luna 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 porro porro falco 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 barca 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 frutteto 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 luna la luna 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 ricordare ostilità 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 incubo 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 allegro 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 pubblicazione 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 pianta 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 venerdì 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 insistere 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 frutteto frutteto disonore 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 ricordare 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 ostilità ostilità struttura insomma incubo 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 allegro allegro Pubblicazione Pubblicazione Pianta Pianta Venerdì Venerdì Insistere Insistere Volere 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 Pavone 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 Bisogno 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 Aderire Aderire Utile Finestra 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 Alimentazione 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Simpatia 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 Attacco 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 Volere Volere Pavone Pavone Bisogno Bisogno Aderire Aderire Utile Utile Finestra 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 Alimentazione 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 Stanza utile Stanza utile Finaster Sinこちら Unan Attacco Organo Teoria Teoria Stivali Infermiera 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 Mensola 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 Risolvere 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 Largo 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 Specie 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 Agosto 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 Attuale Attuale Organo Organo Teoria Teoria Stivali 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 Infermiera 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 Mensola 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 Risolvere Risolvere Largo Largo Specie Specie Agosto Agosto Attuale Gigante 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 Sopravvivere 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 Finzione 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 Penna Presente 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 Chiodo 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 Foto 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 Cannuccia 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 Sottomarino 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 Gigante Gigante Sopravvivere Sopravvivere Finzione Finzione Sillabare Sillabare Penna Penna Presente Presente Chiodo Chiodo Foto Foto Cannuccia Cannuccia Sottomarino Sottomarino Sinistra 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 Segreto Segreto Credenza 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 Assistere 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 Frittata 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 macellaio scimmia scimmia orecchini paura paura credenza assistere frittata frittata ritorno ritorno macellaio macellaio scimmia scimmia orecchini orecchini paura paura orecchini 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 ritorno Invitare Invitare Carota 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 Medusa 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Città Natale Città Natale Città Natale Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Tazza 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 Ghiglio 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 Lavello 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 Invitare Invitare Città Natale Pinga Pong Pinga Pong Tazza Tazza Romanziere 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 Televisione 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 Futuro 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 Cibo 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 Gettare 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 Scrivi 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 Decenni Decennio Asta Porte Bandiera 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 Pijama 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 Asta Porte Bandiera Scrivi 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 Decennio Decennio Asta porta e bandiera? Asta porta e bandiera? Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Pigiama Pigiama Servizio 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 Lunghezza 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Compasso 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 Logo Definizione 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 Crescita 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 Atteggiamento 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 Normale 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 Zio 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 Domenica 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 Servizio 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 Lunghezza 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 Compasso Compasso Definizione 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 Comorale Crescita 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 Atteggiamento Atteggiamento normale normale zio zio domenica domenica camicetta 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 mattina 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 verdure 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 gesso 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 festival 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 poliziotto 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 granchio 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 Privilegio Nascondere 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 Onesto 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 Camicetta Camicetta Mattina Mattina Verdure Verdure Gesso Gesso Festival Festival Poliziotto Poliziotto Granchio Granchio Privilegio Privilegio Nascondere Nascondere Onesto Onesto Ruvido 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 Sorpresa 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 Personaggio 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 Dieci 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 Frustrazione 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 Baia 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 Primo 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 Tenda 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 Linea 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Sorpresa Sorpresa Personaggio Personaggio Dieci Dieci Frustrazione Frustrazione Baia Baia Primo Primo Tenda Tenda Linea Linea Cartone animato Cartone animato Pilota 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 Sorpreso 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 Regalo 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 auto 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 spalla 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 scemo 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 Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario quartiere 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 melone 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 sfondo pilota pilota sorpreso sorpreso regalo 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 auto auto puro semifiche maj Quartiere Melone Melone Sfondo Sfondo Grigio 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 Cortesia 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 Ragno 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 Balletto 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 Rifugio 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 Solveggio Solveggiato Peace Solveggiato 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 Importante. Correre. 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 Soldato. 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 Indipendenza. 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 Grigio. Grigio. Cortesia. Cortesia. Ragno. Ragno. Balletto. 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 Rifugio. Rifugio. Soleggiato. Soleggiato. Importante. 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 Correre. Correre. Soldato. Soldato. Indipendenza. Indipendenza. Piatto. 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 Parte inferiore. Piatto. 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 Stazione Pari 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 Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Costoso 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 Stretto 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 Campo Campo Recuperare Compromesso Compromesso Piatto Piatto Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Stazione Stazione Pari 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 Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Costoso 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 Stretto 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 Compromesso. Ora. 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 Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Tensione. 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 Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Farmacista. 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 Grattacielo. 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 Ravanello. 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 Scuola. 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 Bersaglio. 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 Punto. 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 Ora. Ora. Caserma dei Pompieri Tensione Una tazza di caffè Farmacista Farmacista Grattacielo Grattacielo Ravanello Ravanello Scuola Scuola Versaglio Versaglio Punto Punto Marte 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 Cancello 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Limitare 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 Responsabile Responsabilità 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Ballerino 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 Costruzione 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 Cugino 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 Abitudine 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 Marte Marte Cancello Cancello Un terzo Un terzo Limitare Limitare Responsabilità Responsabilità Un sacco di patatine Un sacco di patatine Ballerino Ballerino Costruzione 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 Cugino Cugino Abitudine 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 Mais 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 Significare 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 Inserisci Inserisci. Inserisci. Occupato. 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 Pomodoro. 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 Samicerchio. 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 Candidato. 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 Lotto. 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 Erba. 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 Motivo. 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 Mais. Mais. Crise. Significare. Significare. Inserisci. Inserisci. Occupato. Occupato Pomodoro Pomodoro Samicerchio Samicerchio Candidato Candidato Lotto Lotto Erba Erba Motivo Motivo Politica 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 Resa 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 Cercare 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 Chiuso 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 Posteggio Posteggio Dei taxi Camera da letto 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 Diciamo Favore Biografia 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 toccare comando comando politica resa cercare cercare chiuso posteggio dei taxi camera da letto favore biografia toccare toccare comando comando formica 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 mistero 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 succa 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 base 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 primavera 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 esperienza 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 luglio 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 piccolo or superare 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 Volo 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 Formica Formica Mistero Mistero Zucca Zucca Base Base Primavera Primavera Esperienza Esperienza Luglio Luglio Nuvoloso Nuvoloso Superare Superare Volo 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 Allungare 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 Tavolo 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 Diamante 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 Marciapiede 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 Salta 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 Professore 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 Scientifico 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 allungare allungare punto punto tavolo tavolo sedersi diamante diamante marciapiede marciapiede necessario necessario salta salta professore professore scientifico scientifico altezza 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 latte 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 hamburger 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 basso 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 boschi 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 convenienza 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 Iniziale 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 Pizza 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 Umidità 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 Altezza Altezza Completare Completare Latte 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 Hamburger Hamburger Passo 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 Boschi Boschi Convenienza Convenienza Iniziale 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 Pizza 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 Umidità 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 Matrimonio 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Velocità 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 Timido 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 Nativo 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 Retta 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 Pipistrello Pipistrello Agonia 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 Germe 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 Terzo. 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 Matrimonio. Matrimonio. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Velocità. Velocità. Timido. Timido. Nativo. Nativo. Retta. Pipistrello. Pipistrello. Agonia. Agonia. Germe. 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 Terzo. Terzo. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Bocca. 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 Conduttore. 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 TV e film e limone. Succo d'arancia. Nebbioso. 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 Lento. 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 Catturare. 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 Bacchette. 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 Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Bocca. Bocca. Conduttore. Conduttore. Tv e film. Tv e film. Limone. Limone. Capone. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Nebbioso. Nebbioso Lento Lento Catturare Catturare Bacchette Bacchette Difetto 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 Settimana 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 Comico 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 Arba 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 Fiume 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 Poco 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 riuscito intuizione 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 coscia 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 dettaglio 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 difetto difetto settimana settimana comico comico arpa arpa fiume poco poco riuscito riuscito intuizione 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 coscia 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 dettaglio dettaglio mercurio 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 stagione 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 Giocattoli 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 Credere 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 Settembre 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 Trucco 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 Forme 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 Gallina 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 5 5 5 5 contentissimo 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 mercurio mercurio stagione stagione giocattoli giocattoli credere credere settembre settembre trucco forme forme gallina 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 5 5 contentissimo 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 dito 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 ciliegia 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 Barbaro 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 Motoscafo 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 Abbandonare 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 Prugna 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 Strega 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 Violento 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 Dimettersi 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 Lingua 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 Dito Ciliegia Barbaro Motoscafo Motoscafo Abbandonare Prugna Strega Violento Violento Dimettersi Dimettersi Lingua Lingua Aumentare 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 Passero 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 Esempio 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 Fa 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 Aumentare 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 Evoluzione Evoluzione Cavolo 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 Caffè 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 Immagine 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 Franco bollo Franco bollo Franco bollo Franco bollo Intelletto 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 Rosa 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 Lumaca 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 Triste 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 Scuotere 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 Lavaggio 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 Saltare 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 pensare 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 immagine immagine francobollo francobollo intelletto intelletto rosa rosa lumaca lumaca triste triste scuotere scuotere lavaggio lavaggio saltare saltare pensare pensare 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni RISOLUTO RISOLUTO POMERIGGIO POMERIGGIO AMICIZIA BAGNO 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 CARTA CARTA DIFFICOLTÀ DIFFICOLTÀ ROMPERE ROMPERE SCHELETRO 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 RISOLUTO RISOLUTO POMERIGGIO POMERIGGIO AMICIZIA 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 BAGNO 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 RENDERSI CONTO RENDERSI CONTO ROMPERE ROMPERE SCHELETRO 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 MECCANISM MECCANISMO MECCANISMO NUOVO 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 RIMANERE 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 CONTATTO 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 CASTELLO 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 Passione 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 Missione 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 Facile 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 Lavagna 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 Galleria Galleria Meccanismo Meccanismo Nuovo Nuovo Rimanere Rimanere Contatto Contatto Castello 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 Passione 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 Missione Missione Facile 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 Lavagna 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 Droghiere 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 Carte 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 Lavoro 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 Pagimento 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 Flip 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 Fuoco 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 Parete Parete Cartoneria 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 Miglio, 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 droghiere, droghiere, viso. Carte, lavoro, lavoro, pavimento, pavimento, flip, flip, fuoco, fuoco, parete, parete, cartoleria, cartoleria, miglio, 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 frutta, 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 frutta. Monotomia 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Balena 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Impulso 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 Condurre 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 Pantaloni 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 Unione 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 solo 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 frutta frutta monotonia monotonia in ritardo in ritardo balena balena dente di leone dente di leone impulso impulso condurre condurre pantaloni pantaloni unione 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 solo solo lontano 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 Gola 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 Fidanzamento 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 Azienda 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 Acuto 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 Pennello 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 Desiderio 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 Omaggio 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 Conoscenza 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 Danno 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 Lontano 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 Gola Gola Fidanzamento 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 Pennello. Desiderio. Desiderio. Omaggio. Omaggio. Conoscenza. Conoscenza. Danno. Danno. Caviglia. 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 Bomba. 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 Capi di abbigliamento. Capi di abbigliamento. Capi di abbigliamento. Capi di abbigliamento. autobus aperto aperto piedi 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 universo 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 campagna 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti aprile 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 bomba bomba capi di abbigliamento capi di abbigliamento autobus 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 aperto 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 piedi piedi com armi un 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 Universo Campagna Campagna Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Aprile Aprile Pelloncino Banana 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 Vivace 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 Esistenza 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 Fantasia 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 Guanti Giuvedi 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 Quattro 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 Spiegazione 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 Palloncino Palloncino Banana Banana Vivace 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 Esistenza Esistenza Fantasia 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 Cafeteria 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 Guanti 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 Guedi Guvedi Quattro Guadi Quattro Spiegazione Spiegazione Cultura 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 Blu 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 Contrasto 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 Lucertola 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 Università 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 Rabbia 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 Specchio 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 Fiori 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 Crosta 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 Cannata Monopol Monopolio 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 rzee cultura cultura blu blu contrasto contrasto lucertola università università rabbia rabbia specchio specchio fiori fiori crosta crosta monopolio monopolio cittadina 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 anormale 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 sbirciare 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 soggiorno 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 un milione un milione un milione un milione un milione arrendere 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 fatto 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 martedì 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 vacanza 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 giove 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 cittadina cittadina anormale sbirciare anormale sbirciare sbirciare soggiorno soggiorno un milione un milione ilкамano come? sbirciare ristare arrendere sbirciare nero nero e ristare vacanza giove sommario sollevamento pesi sete giro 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 documento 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 ascolta ascolta tradizione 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 rumoroso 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 macelleria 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 flauto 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 sommario sommario sollevamento pesi sollevamento pesi sede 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 ascolta ascolta tradizione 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 rumoroso rumoroso macelleria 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 flauto flauto male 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 cavalleria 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 sognare Sognare. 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 Ripetere. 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 Scopo. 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 Fallire. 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 Pera. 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 Scarpe. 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 Trattato. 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 Paso. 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 Cavalleria. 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 Sognare. Sognare. Ripetere. Ripetere. Scopo. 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 calcio. Plus. Per. Per. Perere. Scopo. Scopo. Perere. trattato vaso vaso bottiglia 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 naso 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 ruolo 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 sbagliato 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra ape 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 ioio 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 nacchere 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 giolan e geoman e e e GIOVANILE BOTTIGLIA BOTTIGLIA NASO NASO RUOLO RUOLO SBAGLIATO SBAGLIATO LA MINESTRA LA MINESTRA RIGA RIGA APE APE IOIO IOIO NACCHERE NACCHERE GIOVANILE GIOVANILE PORTA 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 CORSA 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 SELEZIONARE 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 estendere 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 scegliere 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 animali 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 rifiuto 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 borsetta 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 nuoto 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 una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato porta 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 corsa corsa selezionare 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 estendere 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 scegliere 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 nuoto nuoto una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato viola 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 pollo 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 carestia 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 prendere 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 bellezza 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 leggenda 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta profondità vincere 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 profondità profondità saggezza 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 carica a voce alta caccia viola pollo u u caccia pollo caristia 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 il ma caristia o Prendere Bellezza Bellezza Leggenda Leggenda A voce alta A voce alta Vincere Profondità Saggezza Temperatura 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 Polpo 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 Benessere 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 Ippopotamo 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 Impiegato Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Traffico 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 Antico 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 Picchio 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 Mobilia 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 Temperatura Temperatura Polpo Polpo Benessere Benessere Ippapotamo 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 Impiegato Impiegato Congratularsi con Congratularsi con Traffico Traffico Antico Antico Picchio Mobilia Mobilia